Guardate, guardate, il bagnito del grandotello. Sempre il solito cognacalzè? Il Varsantir. Un momento. Ci sono prima io. Ho chiesto un cognac che non ha avuto ancora niente. No? Non hai avuto ancora niente? No, non ho avuto ancora niente. Allora, te! Che pugna di ferro! Ma quanto di velluto! Quando fa notte tu Mi sei così lontano Vorrei conderti per mano E ricortarti qua giù Porta Sergi! Porta Sergi! Cosa ti succede? Non ci sai fare! Stai a guardare? Psss, psss, psss Psss, psss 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 L'ho imparato da mia madre quando ero bambino Perché Che il destino Che ci unì Ci divise un bel giorno Così Beh, com'è? Qui non si pede? Cogne che serve anche per questi giovani Grazie! Ma loro non ce l'avete più con noi Ma dicevo io che non ci salvavano ancora Non ne guardavo più Ora mai la pace è fatta E non fatevi più quel muso Altrimenti ve lo rombo Alla salute di Totò Le Morgone Alla salute di Totò Le Morgone Alla salute di Totò Le Morgone C'è che abbiamo fatto la pace? Scusa, eh? Scusa, eh? Scusa, eh? Scusa, eh? Scusa, eh? Scusa, eh?